1. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 21. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 36. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 14. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 9. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 9. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 25. Rosso 25. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie 25. Rosso Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 18. Rosso 18. Rosso 18. Rosso Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 36. Rosso 36. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie 36. Rosso Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 21. Rosso 21. Rosso Rosso Fate il vostro gioco. Grazie 21. Rosso 21. Rosso Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 6. Nero 6. Nero Fate il vostro gioco. Grazie 6. Nero Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 23. Rosso 23. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie 23. Rosso 23. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie 23. Rosso Ultime puntate. Prego Nero Nulla va più. Grazie 6. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 5. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 13. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 6. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 24. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 6. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Uno. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 25. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 17. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 14. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 14. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 15. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 27. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Slice. 16. Rosso. 15. Grazie. Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Quattordici, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Due, nero, hai vinto Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Tredici, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Diciotto, rosso Fate il vostro gioco, grazie Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Sette, rosso Sette, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 20, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 12, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Otto. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 21. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 11. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 11. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 24. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 24. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 31. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 31. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Erde. 23. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 23. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 21. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 22. Nero. fines. 22. Nero. Shutto. 8. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 10. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 23. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 31. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 3. Nero. 2. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 36. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 10. Rosso. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 1. Rosso. 1. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 1. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 30. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 1. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie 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 il vostro gioco. Gra